La poesia che si intitola Pubi. M'attraggono pubi di donna incolti o depilati, più spesso bene acconciati, come prati di giardini, disegnati in triangoli o strisce, l'erba più alta o meno alta, regolata o non regolata, folta o rada, rimossa intorno al solco. Il solco fa da stelo alla corolla a ventaglio del pelo o prosegue la striscia. Il sentiero erboso affonda dopo un ciuffo rosa in una gora lucida odorosa. O invece niente di tutto questo, soltanto una brughiera lasciata a sé, col rivolo che scorre al di sotto della vegetazione spontanea. Tutte queste varianti sono buone. M'attraggono quelle arature umide, più umide se le dita di un sogno, nelle specie delle maldestre mie, vi richiamano falde d'acque profonde. È sogno la carne e non è sogno. È terra celestialmente marcita ed è aria. Nei rari viaggi in cascina, bambino, il fieno sì, per i tuffi, ma piume eccitava lo strame macerato levato col tridente dalle stalle. Dio mio, com'è tutto bello e finisce. Conservo il ricordo di occhi fuggenti, schiene magre, colli che ho massaggiato, seni, fianchi, natiche e inquietanti, illeggibili respiri. Mi senti, amore? Ti sento? Ci siamo in questo incanto o miraggio di fiumi e pubi che una sorte favorevole concesse con stupore alle mie mani, alla mia lingua e all'insicuro pene. Poi pure queste nubi di memoria si sfanno, come in cielo disinvolte si fanno e sfanno nel vento le nubi.